lascia l'ombre ed abbraccia il vero non cangiare il presente col futuro tu sei il veltro che nel rio trabocca mentre l'ombra desia di quel ca in bocca aviso non fu mai disagio scaltro perdere un bene per acquistarne un altro a che cerchi si lungi diviso se in te stesso trovi il paradiso anzi chi perde l'un mentre nel mondo non speri dopo morto l'altro bene perché si sdegna il ciel dare il secondo a chi il primiero non caro non tenne così credendo alzarti vai a fondo ed hai piacer togliendoti alle pene ti condanni e con inganno eterno bramando il ciel stai nell'inferno a